Il bellone della nostra morte ha... E anche Valle Croce a Cinque Stelle! E anche Valle Croce a Cinque Stelle! Non ci avete certificato! Valle Croce! Piano, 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 spingete, piano! Dovete andare in giro, polporeante! Dovete andare in giro! 25 anni, sto aspettando! Beppe! Ragazzi non spingete però, dai! Calma! Beppe! Beppe! Prendiamo qua da un'altra parte! Questa torta! Questa torta! Questa torta! Questa torta! Questa torta! Vai, dai, dai! Deve passare! Questa torta! Questa torta! Questa torta! Grazie a tutti. Grazie a tutti.